E' che aveva cominciato lui con la picconata, quindi non potevo rispondere al fuoco col piccone Eh, se no morivo Io mi sono visto Tia arrivare ai ragazzi full speed con il tizio dietro che mulinava Così, quando un uomo con il piccone incontra l'uomo con il pompa Ehm, riandiamo? Di nuovo? Eh, why not? Ah, tutti sotto quindi andiamo No No No, quello è il mio Marker, qualcuno l'ha levato All'aereo dove sta andando? Eh, è uno della shit Stanno andando sopra il lato, così il droppo più giù Non era più pari di idea, voi speri credo Io vado e così sono perfetto, oddio Mi hanno droppato il mouse Mamma mia, regà, no, no, io atterro qua, prendo le armi Sto con te, sto con te Vai, bella Tork C'era perfetto il droppo qui Vediamo Tork Stato con una testa, mamma mia Tork, ti lascio le ammo sotto se vieni Lasciate Stiamo uscendo Posso prendere, posso prendere Prendi, prendi Non c'è la pistola, dice C'è, sta pure quello stesso Tork Ci abbiamo gente dentro, mi sa Vieni Tork, prendo la R Sì sì, c'è gente sotto, è Valerio Quella che è Valerio Io sto stati, ma c'è uno che mi insegue Vai, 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 lo famo Tanto un sacco di passi, eh Madonna Basta Stucca, lo stucca, lo quello è fortissimo No, mi sparano, mi sparano Eh, Valerio, vabbè È entrato uno, è entrato uno, è entrato uno Eh, arriva ma Forza te devo alzare Sì sì, io prendo, io prendo tutto Sì, quanti movi che ci sentono Io prendo tutto, io prendo tutto da ignorante Non mi hai bloccato Sono sotto? Sono sotto, mi sa Sono io, sono in me Io uno l'ho ucciso, eh Oh no, si, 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 si Ma hai visto il gioco, lui li ho sparato, io li ho sparato, non è morto No, non è morto, c'aveva full scudo Dove a cazzare sto, io, si C'è delle cure, qua C'è delle cure date, me le puoi, eh Ho medicate, ho medicate, ho medicate Molla per Forrest Situazione degradante Sì, sta tipo Qua, sinistra Qua c'è uno slumpino What? Sbagliato Stavo testando l'arma Niente, stavo testando l'arma Ma stai rovin No, no, no Il secondo colpo anche? Ma, ma hai sparato verso di noi, tipo Sì Ho sentito Proletti le rimbalzare sui moris Trovate la cassa? Sto troppo di passi Di fronte a noi, ragazzi Una pistola silenziata Qua c'è la pistola silenziata Qualcuno la vuole Assurda, eh 45 di fronte a me Toccato uno Dove stai sparando voi? Morti, morti C'è un altro, tia C'è un altro, tia C'è un altro, tia C'è un altro che gli incava Vabbè, arrivo, tia Vabbè, arrivo, tia La posso fare così? No, sicuramente non così Regà, venite qua? Incavo qua? Che hai fatto? Riuscite a incare qua? No Tia, dove? Torco, dove sei? Sì, sto a un angolo così Sì, ma sono caduto proprio io Oh, c'è uno vicino, tia A sinistra, sinistra Bravissimi Non so stava a fare quello là No, ne ho una minima idea Girate bene, torc Comunque, grazie Oh, come cambiava cosa? C'è ancora un team, eh? C'è ancora un team, c'è ancora un team Vi devo curare Vi devo curare Non è morto sul colpo questo per lo sniper, però Non c'è No, ho stato direttato il medico E io avrei bisogno di vende Sparano, sparano dall'edificio Quello a 30 Ok Lo vedo Ah, c'è uno pure all'edificio qua accanto al mio Se volete busciamo, eh Se volete busciamo cattivi Qual'edificio, scusami Questo qua davanti a me Sì, veniamo, sì, veniamo a questa Fai Ma tu, c'è un altro, ok Ora l'edificio a nord Arrivo, boys C'è vision da lì? Eh, sto vedendo se lo vedo Io non ho materiali Eh, ho pochi materiali Volete che costruisco scale Andiamo su insieme? Sì Usciamo Allora arrivo Mi dà un secondo che Oppure gli iniziamo da sotto, raga Come mi pare Dove le fai le scale? Da dove le fai, Dì? Da sotto? Frontale proprio, da sotto Sì Sto cercando di capire dove sono, però È qua, questo edificio È dentro quell'edificio È sotto, è sotto No, l'ho sceso Vieto al fulmino, dov'è? Olè Morto Ok C'è la pistolina OP No, va bene così a me Vabbè, bando, regà, no? Oro Eh sì, te Comunque c'è da lootare, regà Pieno ancora Minchè c'è pieno Sì, sì È riduttivo dire pieno Però direi di ballare un po', no? Torque, vieni che ti do Torque, Valerio, prendete questo Venite Vediamo Che hai fatto? Solo una kill, regà Ma ce l'hai nel fucherello? Vabbè, ce l'ho un paio Io ballerei un po' Vale, prese tu, ok? Eh, regà Andiamo a lootare gli altri edifici, no? Ma Ma secondo me saranno tutti lootati ora gli edifici No, no, io c'erano cassa, mentre salivo le esercite Dove? Dimmi dove Eh, boh Cerca L'edificio dove eravamo noi? L'ho presa la cassa, quella nascosta Sotto il campo da basket, forse Sarà, ma il cecchino non l'avete preso? C'è il cecchino Per quale? Io il cecchino blu ho In una cassa io Aspetta qua, qua davanti c'è una cassa, in questo edificio, Torque Sì, eccola qua Sopra? Arrivo Non so dove sta ancora più sopra Direi qua qua, vedo l'arma lì Felizi E lo scudo? No Ma ho trovato una cassa Sembra sparita da sud Possibile? Sembra? Sì, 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 sì Spari da sud Arrivo, arrivo Eh, ricaccio Da dietro? No Sì, dalla collina e da dietro Noccato quello Questo Torque te voleva sparare sto fio di puttana Ma manco ce devi provare a toccarme Torque, porco, due che ti scopo Sotto, sotto ti ha Mi devo curare Torque Io mi devo curare Eh, me lo prendo il cecchino Però prima mi curo Torque Vediamo ci stiamo curando, eh La collina ancora c'è Cioè, questo ha provato veramente a toccarti a te Ah, ma il semi out, il semi out Prendo il pump up, così faccio lo switch Stanno retretto Stanno retretto Stanno zero, manco per cazzo Oh, che è sto rumore, oh? Eh, usava una cosa strana Da goal, regà Ok, dietro la casa Due venti, due venti, due venti La casa di Tia Nierda Tato, toccato uno Manca quello là dietro e basta, dai Dov'è? Quello dietro sulla collina con lo sniper? Stanno passato sulla collina Stanno andando a salvarli Stanno andando a salvarli Stanno andando a salvarli Stanno andando a salvarli Sopra, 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 sopra Noccato, manca l'ultimo che va per il resto Ha un HP quello lì Morto, quello noccato Io non posso sparare, ho solo col P-Pompa, regà Tu c'è un HP, eh Eccola, eccola, eccola Eliminato uno Morto Ragazzi, c'avevate uno dietro Vi stava pushando da sotto E quello era l'altro team ancora No, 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 era l'ultimo No, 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 ti dico No, il mio P-Pompa Verde Chi me l'ha preso? No, oddio, me l'hai preso tu Ah, no, non l'ho preso Eccola, eccola Ho trovato, devo scappare Non ho colpi di P-Pompa Non ho colpi di P-Pompa io Eh, io no, 116 Adesso andiamo in una zona safe E' effetti ti smisto a tutti Chi servono cure? Dove? Ancora le saggente Dove si è andata a dire? Dove? No, ma quelle altre gente 310 310 Ma quanto sono vicini? Regà, io ho pochi colpi di P-Pompa Stanno pushando Ok, mi hanno sparato Sbaccate tutto, regà Sbaccategli tutto Qua a destra c'è sta, eh Regà Non ho più materiali per costruire Non ho più materiali per costruire io Mi devo curare Valerio, non ti posso restare Non ti resta via Sto smartellando tutto Vogliamo vedere cosa succede qua Adesso Valerio Ma non ho materiali per curare Se ce l'hai, buttali Fai una scala, dia Fai una scala e sali Eh no, eh no Però devo aspettare voi Così? Dai la torca, dai la torca Ehm, dobbiamo spaccare il muro Torc, arriviamo Torc, fai una scala Cominciamo a salire One hit Capissi dove sta Ancora one hit E' one hit proprio, eh Morto Morto subito Grandi, regà Guardi Bravi, bravi, bravi Prendete qua il campfire Ci curiamo con quello Mi ha doggiato, torcazzo, ragazzi Mamma mia, regà, torcazzo Stava avanti a mia luce, regà Cazzo ha fatto, torpa toscar Sto costruendo un posto per il campfire Vai, vai Mi posso chiedere solo un favore? Sì Mi posso chiedere solo un favore? Mi mettete quel cazzo di... Cioè mi date dei colpi di pompa perché Ci sta altra gente che ci sta per incare, veloci Metti il campfire, per fuori i colpi di pompa I colpi di pompa, per favore Il più prima possibile Eh, dove quali cazzo sono? Dai, sono i tuoi cosi tondi grandi Gra, basta, basta, basta Ti ho mai dati in mai cifra Stanno per incare La metà di quelli che ho? C'è un team che ci sta per incare No, minchia, ma sono la metà di quelli che ho Qualcuno ha degli scuditi, veloci? No, io non ho scuditi Ho due equip medici, vero Sono a nord, regà Non ci hanno visto Eh, abbiamo andato in safe Cosa? È già finito? Stanno facendo due team Regà, venite con me Saliamo sopra questa collina E ci facciamo la collina Vai, vai, vai Guarda già che ce l'abbiamo a sinistra Un team Lo so Sì, sì, sì Guarda lì, la suona Ecco, lo stanno correndo Ora li facciamo Qua, vale Vabbè Vabbè, quello stanno No, no Regà, one shot quello, eh Solettando Sto costruendo una struttura Vai, d'orch, ti ho fatto la cosa Della struttura Regà, c'abbiamo dietro Dietro Regà, c'abbiamo gente su due Scusa Eh, regà, ma ve l'ho detto Infatti di salire Brigatevi Costruiamo subito una cosa Riesci a chiuderti Tia, mentre lo resti? Sì What the hell Sopra No Ma mi avete abbandonato Ma mi avete pisciato, regà No Ma, regà, ma Vabbè, se mi son messo qua dentro Io Stavo proprio qua sopra, ragazzi Eh, Valè, ma Emma, torc, ma mi hai pisciato Ma pisciati, ma cosa Avevo mai arrivato da te Ho portato questo? Ah Io regà, sono qua Se deve sferire Bravo, oddio C'è un altro qua sopra Ah, vabbè C'è un altro C'è un altro Io so tre a casa Aiutate Tia Bravo Tia Ah, ma mi ha sciolato Di minigun violenta Poi In grills Prima che a me arriva la zona E mi ammazza Perché sei? E uno deve restarmi E l'altro deve rompere le cose, regà Sennò io da qua non ci passo più Avete poi un medico Ressa, resta, resta Ho un altro campfire No No, no Ce la fai, ce la fai Ce la fai, ce la fai Ce la fai tranquillo, easy 14 rimasti Comunque What the fuck Eh, ma Corri subito Eh, devo aprire Regà, c'è uno mi sto sperando di dietro Caputata Corri sopra, corri sopra Eh, come? Oddio Ah, dobbiamo andare qua a sinistra Dritti proprio A north-west 300 Ci sta già uno di tra casina Mi sa Di tra casina Mi sa Di tra casina Eh, ho capito Non so che fai Io solo c'ho 30k What? Di tra casina Oh, non chiamo più Io ci sono Andare qua non c'era nessuno La casina a north La casina a north Ok, ho visto, l'ho visto, l'ho visto Cioè, all'arco con le frecce Possiamo pusharlo, secondo me Ok È caduto un airdrop Cioè, regà, no, mo Fa camper Ma dove c'è che fare? Preso Possiamo pushare Abbiamo il knock Abbiamo il knock Vai con le scale Vai con le scale Bella, regà Sta giovane Usciamo Ripetiamoci un attimo Se sta troppo a sinistra Regà, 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 lascia il drop Stanno prendendo il drop Stanno prendendo il drop Stanno prendendo il drop Andate dritti in safe Seguitemi No, c'abbiamo un altro appiccicato Giorgio Sì, stiamo Non mi può fregare 4 contro 3 comunque Dobbiamo fightare Non dobbiamo notare Hanno preso il drop Andiamo dritti Vieni qua Ma via fightare Che ti serve? Dimmi che ti serve È qua Ho portato uno Vicinissimo Compound questo grosso A sinistra Già È morto? Quasi No, è noccato È rimasto Faurone vengo da te Ce n'ho uno io qua C'è dove so io Allora andiamo dentro Andiamo dentro Andiamo gli a tenere una mano What? No Sì, che hai fatto? Mia, mia, mia Disconnessi Your connection to the host Has been lost? LOL What the fuck? Torque è andata a Giorgio C'è lo scar Vale Ma sta troppo a tutte le armi C'è la davanti regà Eh niente Vabbè E butto giù Così non mi ammazzo Sono restabile E sono in safe Eh no Mi sono fatto fregare Io che non avevo niente Regà Stava a 2.40 Se riesci a passare Mi può restare Grazie tech Per la sub Eh sì Mark Appenente bello Dove stava il tizio? 2.40 Dietro delle fence Sta pushando o è torta? No, è torta Io te Ora sta pushando E lo direi E lo direi E lo direi E lo direi E sopra Che per cura Stai cazzare Cazzo Vabbè 75 Hp Stica Anche all'ultimo Siamo 3b1 Aranze Spuglia Dici Chi è questo Che switch Le armi qua sotto Io ricaricato Io mi prendo Il medikit Me lo tiro Allora Ti faccio volare Col lanciarazzi Vai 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 Aspetta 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 Tu spari E io ci salto Sopra Però devi aspetta Aspetta 2b1 Via Allora Devi andare sotto Devi andare sotto Lontano Più lontano Più lontano Devi stare lontano Se noi non vedo il lancio Il colpo Però Lì come lo prendo Vai qua E spari da qui No E io sono qua Sulla ringhiera Ok Vai spara Dove devo sparare Dritto Vai così Vai Eh minchia Devo imparare il timing Devo imparare il timing Aspetta L'ho detto Che difficile Perché a troia Non lo so Il timing Bella Torca Come va O pezzo di merda Non dovevo salire Fammi del merda Cazzo sta questo Sta dietro a qualche albero Sto schifoso Che pezzo Di fango Ragazzi Stai Stai dietro Stai dietro All'angolo Paura della vita Io si era affacciato Se vede solo l'occhio C'è amo dietro Se ne ho fatte sette Però Io sei È carina A S Tell Il Dip Jo L'ag Sur Mi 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 Ciao